non l'avevamo mai visto. Tanta emozione per il consigliere veneto, capogruppo regionale del Carroccio, il bassanese Nicola Finco, che ha sposato Angela Battistin. Una cerimonia semplice ma intensa, officiata nella chiesa di San Zeno a Molvena di Colcerese da don Ernesto Cabrele, caratterizzata dal sorriso e dalla gioia degli sposi e di tutti gli amici che hanno partecipato a questo momento. Io, Nicola, accolgo te, Angela, come mia sposa. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Io, Angela, accolgo te, Nicola, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Il Signore Onnipotente confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e si degni di ricolmarvi della sua benedizione. L'uomo non osa separare ciò che Dio unisce. Amen. Lo scambio degli anelli e... Per grazia di Dio siate per sempre marito e moglie. Lo sposo può baciare la sposa. Palpabile la commozione dei due novelli sposi che abbiamo avvicinato appena conclusa la cerimonia. È un'emozione unica, bisogna viverla per capire. Sono felici, li si vede teneri quando lei dichiara: non capivo niente venendo sulle scale. però è tanta la gioia. Sì. Voi avete sempre sorriso, proprio si vedeva che era proprio una cosa che partiva dal cuore. È il giorno più bello della vita, no? Veramente? Sì. Beh, unico, non possiamo aggiungere altro. E la sorpresa di amici e parenti all'uscita della chiesa.